il davetratto, mi mandi le foto? beh ce l'ho già, ora te le mando ciao arrivederci ciao simon, bocca al lupo fermo, fermo, fermo mister eclipsi eclipsi che ti sia, che ti sia, chusto che ti sia, che ti sia, che ti sia che ci sia, che i che i tassi non si sia, che l'ai mai di là, che ti sia, che ti sia ma che si sia, che te sia, che sia non sì, che ti sia il tuo purpuratore non sì non sì non sì non Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.